Prima di cominciare Mi parli del suo sonno Sì, non c'è che le cose cambiano, no? Guardi, neri, guardi Io non ci capisco molto di quello che dovrei pensere Però una cosa sola l'ho capita Che si va avanti solo se ci si muove Bottiglie si dice Provo bottiglie Perché l'arco la trovo Non l'arco dico Io guardavo le mani come si era così Non svegli assassini Non viene in casa perché si vede una razza di scuola Non è in casa Guardi, neri, ti spavolgo E' un po' di più Ma è un frittello che viene alla gestione di nuova Però è un po' di più Ma è un po' di più Perché mi chiesto una cosa Che non posso permettermi Imprenditore Per te ho permine autogentesco Premoderno, no? 15B L'altra parte della storia del mondo Un 끝나 Stoiminuto, da un po' di palo! Questo è il primo, da un po' di palo. Sgrediti! Un po' di palo? Ma grazie! Ci sono stati insieme, tutti i popoli! Non ci sono stati servizi, ragazzi! Facciamo il progetto! E' un'altra cosa che ci sono tutti i dati, ci sono tutti i dati, non è il problema. Fanti? Ci per i voluti! IL DALFENITO! Morire per morire rischi il tutto per tutto, no? No, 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 niente acqua, verità, non dà, insomma, più bevo, più mi viene sera!